Va ora in onda Zoom, il drive time in mezzo ai fatti con Antonino Danna. Antonino, a te la linea. E io non vedo più la realtà, non vedo più a che punto sta la netta differenza. Pensare che potresti far benissimo anche senza. Era il 1978, Sanremo 1978, grandissimo Sanremo, no, quello è Pier Vittorio, che salutiamo, Sanremo 1978 e lei era ovviamente Anna Ox che arrivò seconda in quell'edizione del festival, grandissimo festival del rilancio. Terzo Rino Gaetano con Gianna e primi
primi Mattia Bazar con E dirsi ciao, signore e signori, grandissimo pezzo lentone ingiustamente dimenticato, ingiustamente. Grazie caro Lorenz, buon lavoro anche a te in plancia comando, amiche e amici miei, ma non dall'avventura, buonasera, siete sulle magiche onde di Radio Libertà, questo è Zoom, il drive time in mezzo ai fatti, io sono Antonino Danna e questa è la puntata numero 926 di giovedì 30 di gennaio dell'anno del Signore 2025. Cominciamo la nostra trasmissione, vi ricordo come sempre date il sangue, in ospedale serve sempre, salverete vite umane, chi salva una vita umana salva il mondo intero, secondo appello radiolibertà.net, fesso chi non lo legge perché vi perdete un bellissimo giornale online dove dentro ci sono i liberamente del nostro direttore responsabile Giovanni Sallusti, lo avete appena ascoltato, tra l'altro gli auto da fe di Giulio Cainarca e poi ancora ci sono c'è la rassegna stampa di Semivarin, videopillole e molta altra roba molto interessante ancora. Con questo io vi invito a visitare radiolibertà.net e noi cominciamo la nostra trasmissione con i nostri consueti anche le nostre consuete coordinate 340 670 9659 per le vostre zappe o WhatsApp se volete intervenire attraverso questo mezzo anche con gli audio oppure per telefono 0292947222 quando lo dirò io. Ma adesso è il momento, arriva lui implacabile come sempre, il direttore di Italia Oggi Pierluigi Magnaschi con il diritto e rovescio. Lorenz, vai pure. Nel giorno della memoria sono andato a salutare il mio carissimo amico Luigi Monti in via Sambuco a Milano. Io, a dire il vero, Monti non l'ho mai incontrato, non so nemmeno che faccia avesse. L'ho scoperto per caso in una pietra d'inciampo, quelle piccole ma preziose targhette metalliche che sono state messe sui marciapiedi davanti alle case dove vivevano degli ebrei che furono arrestati dai nazifascisti e poi annientati nei campi di sterminio. Pensare che sono stati sterminati 6 milioni di ebrei, questa è una cifra così alta che non ci fa paradossalmente paura, tanto è immensa. Ma se ci si confronta con un povero uomo, Monti era stato minatore in Germania e poi lavorava da operaio tipografo a Milano, che è stato prelevato solo perché era ebreo e che nel primo campo di concentramento di Fossoli a Modena aveva appreso che la moglie era morta e lasciava da solo un figlio di 8 anni, si tocca con mano l'orrore indicibile. Dormi in pace, se ce la fai, caro Luigi. Come sempre prezioso l'intervento di Pierluigi Magnaschi, è difficile non essere d'accordo con lui. Orbene, si sono fatte le 18, 15 minuti e 40 secondi, apriamo il telefono, dai che abbiamo un po' di tempo prima del qui Parlamento, poi stasera lo sapete 18:35 Carlo Cambi come sempre per l'ufficio cambi, anche lì potete già considerare da ora il telefono aperto. Andiamo a dare anche un'occhiatina alle agenzie. Nel frattempo, l'ANSA, caso Al-Masri, Meloni, indagarmi un danno alla nazione, a chiunque cadrebbero le braccia. L'atto della Procura di Roma era voluto, non intendo mollare di 1 millimetro. Se alcuni giudici vogliono governare, si candidino. La BCE taglia i tassi di 0,25, Lagarde, è prematuro dire dove si fermerà il calo dei tassi. L'inchiesta, l'udienza su Santanchè potrebbe chiudersi entro maggio, poi la sciagura stamattina all'alba negli Stati Uniti d'America, scontro tra un aereo e un elicottero militare, Trump conferma, nessun sopravvissuto. Pattinatore USA scampa il disastro di Washington grazie al cane e a bordo dell'aereo c'erano anche 2 russi ex campioni del mondo di pattinaggio. Il meteo, arriva il maltempo, piogge frequenti ma non sarà freddo, nuovo processo in appello, omicidio Agostino, annullato l'ergastolo al boss Madonia e poi piccole e medie imprese, INPS accolte 760.000 domande di assegno inclusione. E poi l'incubo degli sciatori della domenica, Roccaraso si prepara, sapete che c'è questa influencer
questa TikToker Rita De Crescenzo, che avendo fatto pubblicità a Roccaraso, insomma, Roccaraso è stata questa ridente località abruzzese di appena 1500 abitanti, è stata presa d'assalto da qualcosa come 20.000 persone. Ci sono ora offerte di viaggi low cost con tariffe tra i 18 e i 30 euro per il trasporto andata e ritorno, che ha influenzato l'afflusso massiccio a Roccaraso, con partenze organizzate da almeno 12 città campane. Se ne arrivano 200 di bus, cosa faranno per quelli non autorizzati? Li bloccano e li rimandano indietro? Si chiede l'operatrice turistica, che è stata sentita dall'ANSA in materia. Nel dibattito sulla gestione dell'emergenza interviene anche Mattia Giansante, presidente dello Sci Club Aterno Pescara, che difende le attività organizzate nel pieno rispetto alle normative. I nostri pullman hanno tutte le autorizzazioni necessarie per raggiungere e sostare negli impianti e nessuno dei nostri iscritti ha vissuto i disagi riportati dai media, afferma sempre Giansante. Salutiamo i nostri ascoltatori da Roccaraso, insomma, preparatevi per il weekend, perché sarà un weekend abbastanza pesante. Allora, per quanto riguarda il meteo, invece, le giornate a venire, scrive sempre l'ANSA, saranno caratterizzate da piogge frequenti, le temperature saranno miti. Nelle prossime ore peggioramento tra Liguria e Piemonte, con piogge e nevicate oltre i 1000 metri sulle Alpi. Nel corso di questa giornata qualche piovasco ha bagnato anche la Sardegna, invece sono continuate le precipitazioni sul nord-ovest. Vediamo che cosa c'è nel weekend. Venerdì 31 la penisola sarà colpita da ulteriori piogge dal nord-ovest verso la Toscana, Lazio e Sardegna, con temperature leggermente sopra la media del periodo. Anche durante il primo giorno di febbraio pioverà sul nord-ovest e Sardegna, localmente anche al nord-est. Dal pomeriggio il maltempo si estenderà al sud e dominerà anche il giorno della Santa Candelora. In Calabria in particolare attesi forti venti e piogge intense. Domenica 2 febbraio, giorno appunto della Candelora, il maltempo si concentrerà sulle regioni meridionali, interessando in parte il centro, specie il settore adriatico. Piogge importanti dunque sulla Sardegna, su tutto il sud e nella parte bassa delle Marche. Condizioni meteorologiche favorevoli invece al nord e in Toscana. Candilora, Candilora, di l'Umberno siamo fuori, Candelora, Candelora, dell'inverno siamo fuori, ma se piove e tira vento, dall'Umberno siamo dentro. Ma se piove e tira vento, nell'inverno siamo dentro, e la tradizione dice che ancora altri 40 giorni di maltempo toccano. No, nel nord il 2 febbraio sarà bel tempo, quindi saremo fuori, potremmo dire di essere fuori dall'inverno, mentre invece buona parte del centro-sud sarà sotto l'acqua, quindi il meridione d'Italia vivrà uno scampolo d'inverno un po' più lungo. Ma adesso qui Parlamento. Qui Parlamento. E allora io questa sera ho il piacere di ritrovare l'onorevole Gianangelo Boff, che voglio salutare e ringraziare per il suo tempo. Stasera parliamo di cultura perché, insomma, si parla di pareri vincolanti delle soprintendenze ai beni artistici e culturali. Onorevole, buonasera e ben trovato. Che cosa volete proporre? Buonasera a voi e ai radioascoltatori. Grazie. Qual è la proposta di questo emendamento al DL Cultura? Ma noi praticamente prevediamo che è un emendamento che va nella direzione sia di facilitare la vita ai cittadini, ma anche di autonomia. Allora, noi praticamente prevediamo che per alcune fattispecie, e non parliamo dei beni artistici o monumentali, quindi non parliamo dei nostri monumenti o del patrimonio monumentale, ma parliamo di quei tanti piccoli interventi che sono soggetti a vincolo paesaggistico. Noi diciamo che il parere della soprintendenza rimane obbligatorio, come lo è oggi, è obbligatorio acquisire un parere della soprintendenza, ma non è più vincolante. Quindi l'amministrazione comunale, il responsabile dell'ufficio tecnico, nel caso di pareri della soprintendenza, come molto spesso sono magari ostativi o troppo soggettivi o ingiustificati,
gli uffici possono anche autorizzare in difformità da quello che è il parere della soprintendenza, perché diventa obbligatorio, non più vincolante. Ma vorrei porre la riflessione anche dei nostri ascoltatori, perché, mi scusi, lo chiedo anche a lei, ma Prego. come fa un parere? Cioè, se io chiedo un parere a qualcuno, come può essere un parere vincolante? Se è un parere, è un'opinione. Quindi io Appunto. ti chiedo l'opinione, ti chiedo il tuo parere, ma un parere non può essere vincolante proprio perché è un parere, giusto? È Sbaglio? un'opinione, come tale opinabile, ne possiamo discutere. Bene, quindi è opportuno che un progetto, eccetera, che è in una zona a vincolo beni ambientali abbia un parere della soprintendenza, e la soprintendenza con i propri architetti, con i propri esperti, dia un'opinione e dica al comune: attenzione, guarda che in quella zona, in quel posto ci sono queste criticità, eccetera, eccetera, e dopodiché ci sarà un'amministrazione comunale con un tecnico abilitato che dirà: bene, viste le necessità del cittadino, viste le indicazioni che ci dà la soprintendenza, autorizziamo in questa forma, in modo da facilitare anche il cittadino. Poi che io abbia la soprintendenza che deve esprimersi sulla finestra che deve essere 1 centimetro in più, piuttosto che sulla pergola, piuttosto che sulla tenda di casa, a me piacerebbe vivere anche in un paese un attimino più libero, dove non avere lo Stato che mi dice come devo fare la tenda di casa, voglio dire, cioè, diciamocela tutta, cioè non è che, anche perché molto spesso io mi sono trovato, ad esempio da sindaco, dai tanti anni che faccio sindaco, con persone, ad esempio anche giovani coppie che magari hanno fatto il mutuo per sistemare la casetta, eccetera eccetera, poi arriva il macigno del parere della soprintendenza che ti dice che devi spendere 40-50 mila euro in più, perché per fare come dicono loro. È chiaro che uno rinuncia all'investimento, perché logicamente può sistemare la casa, ma poi non è che può fare tutte quelle cose che vengono indicate. E qui ci vuole un po' di buonsenso, cioè sicuramente nessuno ha intenzione di voler deturpare il paesaggio, ma di avere delle decisioni che siano più vicine ai cittadini e che ci sia anche la discrezione, ripeto, non per le opere monumentali, non per i beni archeologici, eccetera, eccetera, ma semplicemente per quelli che sono gli interventi normali, il parcheggio che fa l'amministrazione comunale, piuttosto che la strada, piuttosto che la scuola, piuttosto che il privato cittadino che deve fare una pergola, piuttosto che sistemarsi la facciata della casa, eccetera. Penso che sia una cosa più che legittima, che lo Stato non debba entrare per forza nelle case di ogni italiano per dirgli cosa deve fare, cosa non può fare, e che poi, fra virgolette, non è mai un parere tecnico, non è un parere che è legato a dei criteri precisi, ma è un parere a discrezione dell'architetto che in quel momento è in soprintendenza, quindi è anche un parere soggettivo, cioè se a seconda di come piace a lui il cittadino deve adeguarsi, spendere soldi e fare le cose. Cioè, mi sembra anche un po', io parlavo con una funzionaria del nostro legislativo che abita a Roma. Lei dice: Sì. noi abito in un condominio, a un certo punto noi, in base al colore che aveva il condominio in precedenza, abbiamo rifatto il colore del condominio dello stesso colore che c'era in precedenza. Ovviamente il colore, non essendo più di 30 anni fa, ma essendo nuovo, è un po' più vivace, ma è normale perché poi col tempo smarrisce, ma l'abbiamo rifatto uguale. A un certo punto esce il funzionario della soprintendenza che non gli piaceva quel colore e voleva un altro colore. Abbiamo dovuto ritinteggiare tutto il condominio di bianco a spese dei condomini e rifarlo del colore che voleva il soprintendente. Cioè, io questa la ritengo una prevaricazione dei diritti del cittadino, perché se quell'immobile era di quel colore e per tantissimi anni è stato lì e nessuno ha avuto nulla a che dire al fatto che fosse di quel colore perché era uniforme con gli altri edifici che ci sono attorno, poi arriva una persona che in maniera discrezionale fa spendere ai condomini, ai cittadini di quel condominio, i soldi 2 volte per ritinteggiare lo stesso edificio, questo è un esempio che mi è stato citato proprio questi giorni, voglio dire, ma ne potrei fare un libro raccontando quelle che sono le cose che mi sono capitate con la soprintendenza. Ad esempio, da chi ha sistemato un rudere, una casa che stava crollando qua nel mio territorio, in una zona rurale, questo immobile fatto tutto con sassi a vista,
A un certo punto lui, sistemandolo, rifacendolo nuovo come era, con gli stessi sassi, con tutto il muro a vista, e tutti sanno quanto costa fare un muro a vista, eccetera, a un certo punto esce la soprintendenza e gli dice che deve intonacare il muro, per il quale ha speso tantissimi soldi, per farlo con i sassi a vista come è d'uso qua nelle nostre case rurali, ma siccome il soprintendente piace intonacato, questo deve premettere mano al portafoglio, rovinare un lavoro bello, perché un muro con i sassi a vista è bello, per farlo come piace al soprintendente. Capite che in un paese normale non può accadere questo. E il parere oggi è vincolante, è obbligatorio, vincolante, ma poi c'è anche l'aggravante che se per caso non fai come dicono loro, è penale, è penale. È vero. Andare in difformità alla soprintendenza per il cittadino è un reato penale, ma di cosa stiamo parlando? Cioè, se io dico no, il condominio è sempre stato di quel colore là, lo ritinteggiamo e lo rifacciamo di quel colore là e non ci adeguiamo ai capricci del soprintendente, ricado pure nel penale. Cioè, a questo va messo un rimedio, non possiamo continuare, cioè esiste anche un principio di libertà, voglio dire, non siamo nell'Unione Sovietica dove tutto doveva essere uguale, tutto doveva essere uniforme, tutto doveva essere fatto come diceva lo Stato. Certamente. Senta, per concludere, onorevole, che cosa abbiamo all'orizzonte? Quali saranno i suoi prossimi impegni? Ma noi adesso, domani sarò giù in commissione, che c'è ancora la commissione convocata per domani mattina, perché dobbiamo sciogliere questo nodo sull'emendamento, perché diciamo che appena si toccano questo tipo di poteri, dei poteri centrali, si scatena l'apparato, e quindi una serie di veti incrociati. C'è stata una lunga interlocuzione con il Ministero dei Beni Culturali, mi sono incontrato anche più volte con il nostro ministro Matteo Salvini, che è pienamente in linea con quella che è stata la mia proposta, diciamo, e mi ha anche sostenuto appunto nel portarla avanti, e speriamo che prevalga il buon senso e che prevalga il fatto di far sentire i nostri cittadini un po' più liberi di quello che sono oggi nel nostro paese. E meglio non si poteva dire. Allora, buon lavoro e ci risentiamo presto. Quindi cittadini più liberi e che devono ascoltare Radio Libertà. Grazie ancora. Buon lavoro. Grazie a voi, buon lavoro a voi. Sigla. Qui Parlamento. Allora, adesso un piccolo break e poi Gabriella Ronza con Epos. Stasera parliamo del Bechdel test. Che cosa sarà mai? Lo scopriremo. E subito dopo Carlo Cambi, l'ufficio Cambi. Torniamo tra poco. Per la tua pubblicità visita il sito radiolibertà.net. Gli strumenti più affascinanti che negli ultimi anni si sono diffusi per la valutazione di rappresentazioni nelle opere di finzione c'è il Bechdel test. Molto criticato, il Bechdel test ha infatti sollevato tantissime polemiche, ma tuttora affascina per la sua semplicità e la sua caratura diretta. Ma vediamo di che cosa si tratta. Sono Gabriella Ronza e vi do benvenuto sul mio canale. Il test prende il nome da una fumettista, Alison Bechdel, fumettista statunitense, ne annunciò i criteri nel 1985, proprio in una striscia delle sue opere. Sarebbe un metodo utilizzato per valutare l'impatto di personaggi femminili nelle trame di opere di fiction, un impatto collegato alla valutazione sull'uguaglianza di genere. Il test non sarebbe affatto un indice assoluto e oggettivo sulla qualità delle rappresentazioni femminili, ma misura soltanto l'effettiva presenza attiva delle figure femminili nelle opere di finzione. I criteri sensibilizzano sulla disuguaglianza di genere in ambito narrativo e constano di 3 condizioni. Nell'opera devono esserci almeno 2 donne, di cui si conosce il nome,
che parlino tra loro di qualsiasi argomento che non sia un uomo. Bechdel aveva sfruttato un'idea dell'amica Liz Wallace, che a sua volta probabilmente si era rifatta le idee di Virginia Woolf annunciate nel saggio del 1929 Una stanza tutta per sé. L'autrice si era accorta che in letteratura, per la maggior parte delle volte, le donne erano rappresentate solo in dipendenza alle figure maschili. Era rivoluzionario trovare nelle opere di finzione una scena o dei passi che evidenziavano un legame tra due donne non collegate da parentela e non connesso ad altre figure maschili. Come detto, il test è stato molto criticato. Secondo alcuni, infatti, sarebbe facilmente arginabile. Si potrebbe infatti falsare il sistema inserendo personaggi femminili che si comportano come indicato dai criteri del test, ma che allo stesso tempo di base non sono realmente rappresentati con profondità o con una strutturazione caratteriale adeguata. Voi cosa ne pensate? Scrivetemelo nei commenti, sono curiosa. Io intanto vi saluto, lasciate un mi piace o iscrivetevi al canale se questo video vi è piaciuto. Noi ci vediamo al prossimo, sempre qui. Ciao! Va ora in onda Ufficio Cambi, l'economia come i conti di casa, con Carlo Cambi. Andare, camminare, lavorare, andare a spada tratta, banda di timidi, di incoscienti, di indebitati, di disperati. Niente scoramenti, andiamo a lavorare, andare, camminare, lavorare. Il vino contro il petrolio. Grande vittoria, grandissima vittoria. Andare, camminare, lavorare. Il meridione rugge, il nord non ha salite, niente paura. Di qua c'è la discesa, andare, camminare, lavorare. Rapide fughe, rapide fughe, rapide fughe. Andare, camminare, lavorare, i prepotenti tutti chiusi a chiave, i cani con i cani nei canili, le rose sui balconi, i gatti nei cortili. Andare, camminare, lavorare, andare, camminare, lavorare, dai, lavorare! Vabbè. Voi la linea. Allora, alle 18:35 si è aperto l'ufficio Cambi con Carlo Cambi e Antonino Danna qui a Zoom, il drive time in mezzo ai fatti. Carlo, prima di cominciare parlo all'uomo esperto di bon ton. Allora, io ho letto questa settimana e mi è uscito sangue dagli occhi e mi è andato il sangue alla testa, un intervento su un noto settimanale che insomma dovrebbe insegnare a essere dei gentleman moderni, nel quale veniva fortemente criticata la forma di cravatta, o meglio il nodo di cravatta adottato dagli ambienti presenti all'inaugurazione di Trump, che venivano condannati perché colpevoli di aver fatto il nodo Windsor, o scappino che dir vogliasi, che io ostento, come vedi, con questa mia cravatta di maglia degli anni 70. Allora, sai perché lo dicono? Perché è particolarmente complicato farlo. Appunto. È come il papillon che tutti si comprano già premontato. Quando eravamo ragazzini noi, e sono contento che, essendo tu distante da me più o meno come quanto il T-Rex rispetto al lupo, come era geologica che è passata, la nostra educazione sentimentale da adolescenti era quella del nonno che ti prendeva da una parte e ti insegnava a fare il nodo Windsor, l'altro nodo, e ad annodare il papillon, perché non ci era consentito, ai tempi miei, di presentarsi all'università se non in giacca e cravatta. Allora, quindi tu dovevi necessariamente avere questo passaporto nell'adultità che derivava dalle buone maniere del vestire. Chi ha scritto
che il nodo Windsor è un segno passatista non capisce un piffero, perché il nodo Windsor è l'unico che ti consente di avere la cravatta perfettamente aderente al colletto della camicia senza provocare pieghe sulla cravatta medesima. Punto. E peraltro, dopo una giornata sana di lavoro, si mantiene dignitoso al suo posto Esatto, fino a è quando questo non che lo ti sto dischi. dicendo, non scivola, non è un nodo scorsoio. E poi, se proprio vogliamo dirla tutta, all'incoronazione del Presidente della Repubblica, una citazione dello stile del Presidente della Repubblica americana, un richiamo allo stile british per dirgli comunque la madre terra è presente, è un segno invece di estrema raffinatezza, anche di figlia se vuoi, però di estrema raffinatezza. Grazie, perché mi ero sentito perso, Carlo, nel leggere questa roba. Ho detto no, lo devo dire a Carlo. Non dare retta, cioè, allora, a me e a Petra, poi la maestra di Galateo vera è mia moglie Petra, ma una volta una trasmissione cercheremo di farla, ma anche se lei è molto restia in queste cose, ci capita di ricevere sui social soprattutto degli insulti straordinari da gente che probabilmente fino a ieri ha mangiato nella schiscetta, capisci? E tu dici, ma scusate un attimo, non è che noi ce li inventiamo, abbiamo letto un po' di libri per arrivare a dire queste cose, abbiamo frequentato un po' di gente, ora lascia perdere che ognuno di noi poi ha anche delle eredità per nascita, ma a parte quello, però è la volgarità contemporanea che non ammette l'esistenza di una esperienza o se preferisci di una professione o se preferisci di una insomma di una capacità, perché va demolita, perché l'importante è che ci sia questa aspirazione alla piattezza. Ecco, questa è una roba che mi uccide, guarda, questo veramente mi fa venire voglia, a me repubblicano, nonostante abbia dei natali di un altro tipo, a me repubblicano mi fa voglia di dire, tornasse almeno il re, perché così perlomeno rifaremmo, ci faremmo la domanda, ma come nasci? Che è quanto di peggio e di più lontano è dal mio modo di pensare, ma a volte la volgarità di questa, la stupida volgarità di questa contemporaneità mi fa dire, torniamo al come nasci. Insomma. Infatti, posto che, ripeto, ti ho mandato comunque su WhatsApp quest'articolo. Avevo capito di chi si trattava. Dai. Ecco, appunto, questi sono specializzati, i 10 modi per portartela a letto. Continuate a scrivere di quella roba che di ma nodi... anche l'anabolizzante che te lo fa crescere, insomma. Sì, appunto. Lì, allora, caro anche Carlo, perché ti invidiano perché te ce l'hai d'oro e loro no, capisci? Il microfono, sempre il microfono. Senti, e la dieta come va? La dieta in realtà non è una dieta, perché niente, stanno valutando quello che mangio e mi diranno cosa devo fare. Secondo me è una valutazione come quella del palloncino. Mamma mia, il palloncino non lo voglio, mi dispiace, gliel'ho detto. No, ma non il palloncino Casio, quello dell'alcol test. Ti fermano subito. No, per carità. Dai, ti fai quei 2,5 kg di induia tutti i giorni, ti fa colazione, pranzo e cena. Carlo, 2,5 kg di induia tutti i giorni, ti assicuro che è tosta, no, anche per quelli nati in Calabria. Lo so bene, ma lo dico apposta. cioè vabbè. Anche se te lo confesso, per me la pasta col sugo di induia è un godimento assoluto. Tu sì che ne capisci, che Dio ti benedica. Carlo, pasta al ferretto col sugo di induia è da andare giù di testa. Vabbè, Carlo, guarda, noi dobbiamo fare un viaggio, andare a Catanzaro. Io ti porto da Pepe Urussu, che è proprio il tempio del morzello catanzarese.
E Carlo, giuro che ti mando ai pazzi, veramente. Dovrei implorare pietà mangiando morzello. Tu lo sai cos'è il morzello, no? Sì, lo so. Poi, per i nostri ascoltatori, cercatelo su Wikipedia, ma sappiate che non riuscirete a comprendere il sapore del morzello. Che ore sono? Le 8? 18:42 sono, un quasi po' 43. Un po' di appetenza a quest'ora potrebbe anche suscitarsi. Andiamo avanti, va. Allora, Carlo... ti saluta l'avvocato Ligotti, Ah, bene, cominciamo benissimo, vedo. Vette altissime stasera. Allora, tu mi devi spiegare una cosa. Come si fa a fare il nostro mestiere? Sì. E ad ascoltare uno che dice sono indignato perché hanno liberato un pericoloso tagliagole e tu sei stato il difensore di Giovanni Brusca, cioè quello che ha premuto il bottone che ha mandato al creatore povero Giovanni Falcone, la moglie e la scorta. Ti sei battuto per fargli avere i benefici di legge come pentito. Io sono convinto che gli siano stati dati anche perché non tutti hanno pianto la morte di Giovanni Falcone, soprattutto a sinistra. Sì, appunto. Le cose vanno anche raccontate per come stanno, no? Tanti di quelli che magari oggi si professano suoi intimi amici, che però in altro tempo non esitarono a dargli stilettate. Perché se non c'era il povero ministro di Grazia e Giustizia socialista Claudio di allora, povero Martelli, cioè se non c'era Martelli col coraggio che in quella stagione i socialisti dimostravano, Giovanni Falcone l'avevano ridotto a anduia veramente, l'avevano macinato grosso. Sì, ciaone, già alla Daura l'avevano fatta anduia. Allora, voglio dire, vabbè, insomma, però questo signore si permette di dire è scattato dentro di me l'afflato democratico e della giustizia per cui un criminale liberato è inaccettabile. E tutti come coglioni a dire sì, e non c'è uno che lo guarda negli occhi e dici Ligò, fammi a capisse, ma perché se a te a Brusca gli davano la libertà provvisoria ti opponevi? Carlo, scusa, te la pongo io una domanda. Ma se io domani mi alzassi e pensassi che ne so, il presidente del Senato è un fascista perché c'ha il busto del Duce a casa che poi ha detto che ora l'ha data a sua sorella, ecco, lo potrei denunciare per tentativo di riorganizzare il partito fascista? Perché a questo punto chiunque può denunciare per qualsiasi cosa. No, ma ho fatto un esempio stupido, salutiamo Ignazio La Russa. Questa qui è già anche, come dire, molto sofisticata. Io ti inviterei a passare di fronte a Palazzo Chigi, in preda ad un insulto di diarrea e chiedere di poter cagare nel gabinetto della Meloni, poiché ti verrebbe impedito denunciare perché in condizione di bisogno un cittadino italiano è stato respinto dal governo. Esatto, sì, vero. E sono convinto che lo Voi aprirebbe l'inchiesta. Da questo governo fascista, precisiamolo. Che non mi fa neanche cagare. Esatto, incredibile. Che governo, signori. Allora, come ci ha spiegato ieri Tarfusser, sì, cosa che peraltro io avevo già scritto in un pezzo che però non mi hanno pubblicato, non so perché. Vabbè, ultimamente alla verità non devo stare molto simpatico, ma mi capita. Comunque, detto questo, Cavoglio ha scritto non è vero, c'è la riforma Cartabia che pone in capo al PM non una assoluta e insindacabile obbligatorietà della riforma dell'azione penale, ma il 335 riformato dice chiaramente che vi è un vaglio preventivo da parte del sostituto procuratore o del procuratore capo nel momento in cui gli scrive della probabilità
che ciò che tu segnali come notizia criminis abbia una sua plausibilità in sede processuale. Quindi Allora, una sorta di prefiltro prima ancora del giudice dell'udienza preliminare. Parliamoci chiaro, si chiede al pubblico ministero di esercitare quella cosa che si chiama buonsenso. O discrezionalità. Okay. Se uno dice, sono di fronte a una denuncia per stupro di un signore di 95 anni, prima di iscrivere il signore di 95 anni nel registro delle notizie di reato, uno si domanda, ma quant'è la probabilità che un 95enne abbia un'erezione? Esatto. Ok? Dopodiché hai una serie infinita di variazioni possibili. Esiste il modello 45, se tu lo iscrivi come fatto che ti è stato raccontato ma nel quale non ravvisi ipotesi di reato, con la facoltà in qualsiasi momento di prelevare quella iscrizione al modello 45 e portarla al modello 21. Non è che una volta che l'hai scritto da una parte rimane congelato lì per sempre. Ma se tu mi dici che quello che hai compiuto è un atto dovuto, no, io ti dico che è un atto voluto. Poi, per l'amor di Dio, come ho scritto in questo pezzo, c'è il cavillo di Troia dell'obbligatorietà dell'azione penale che ti consente di fare come ti pare, ma c'è un orientamento della Cassazione, in parte anche della Corte Costituzionale, sicuramente della dottoressa Cartabia, che peraltro è intima di Mattarella, e quindi non si capisce anche questo silenzio assordante del Quirinale su questa vicenda, che ha consigliato, veramente ha emanato un regolamento, se non mi ricordo male, la Cartabia su questo, dopo l'approvazione della sua riforma, che dice proprio al pubblico ministero, tu prima di decidere se iscrivere e dove iscrivere, devi fare una valutazione di buonsenso preventiva sulla probabilità che quella notizia criminis sia realmente tale, punto. E allora la domanda è, utilizzare da parte dei servizi, se tieni presente che il dispositivo dell'articolo che riguarda il favoreggiamento, cioè il 378, ha una previsione specifica del fatto che tu ti appropri di una cosa, non che la usi. Il reato si sostanzia nell'appropriazione, stiamo parlando del 314 del peculato, sì. che ti appropri della cosa, te ne devi appropriare, poi te ne puoi appropriare anche momentaneamente, tant'è vero che il terzo comma, mi pare, dell'articolo dice che se la restituisci immediatamente la pena ti viene ridotta, ma l'uso non è un'appropriazione, e comunque la Meloni in questa faccenda non c'entra nulla. Ci può entrare Nordio, che magari potrebbe aver compiuto questo favoreggiamento personale perché non ha dato luogo alla procedura per arrestarlo. Ci potrebbe al limite entrare Mantovano in quanto alla delega ai servizi segreti ha disposto l'utilizzo dell'aereo, ma la Meloni in quanto tale non c'entra niente. Allora, se tu fai quel tipo di avviso, è evidente che lo fai con uno scopo politico, non con uno scopo di aderenza alle procedure, ok? Appunto. Però quello che non tengono conto è che, come certifica ampiamente il Fondo Monetario Internazionale, il disastro giustizia costa a questo paese 2 punti di PIL. Senti, ma quando è che finirà questa stagione di mani pulite che a qualcuno ha permesso anche di farsi bei soldi scrivendo libri e altro? Ma secondo me finisce nel momento in cui cambia Presidente della Repubblica, e quindi dobbiamo aspettare ancora un po', o nel momento in cui il centrodestra va unito e porta avanti questa riforma. Poi io posso fare tutto quello che gli pare, ma cioè, questa riforma passa. E ti devo dire di più,
lo smacco loro lo riceveranno non tanto dalla riforma che viene approvata in sede parlamentare, ma da referendum confermativo che stavolta renderà palese quanto gli italiani sono sfiduciati rispetto all'esercizio della legge in questo paese. Non c'è nessuno che tu conosca che abbia avuto a che fare con la giustizia in questo paese che possa dire ne sono uscito con una esperienza positiva. C'è nessuno. È così. È così. È così per le lungaggini burocratiche, è così per i tempi assurdi, è così per i costi, è così per tante cose. È così per i tentativi che si sono fatti. Ma tu pensa a Mastella provò a fare la riforma della giustizia, gli hanno arrestato la moglie e l'hanno tenuta a bagnomaria per 9 anni ed era ministro di grazia e giustizia di Prodi. Sì. Questi non è che c'è un problema di toghe rosse, toghe gialle, toghe verdi, toghe bianche. Le toghe rosse sono folcloristiche nelle loro affermazioni di fascismo. Le altre difendono la casta. Ma a te pare possibile che un magistrato non è sottoposto a controllo di produttività? Ma perché io, cittadino, devo pagare una fraccata di tasse e questi possono non andare mai in ufficio? Possono metterci 2 anni a scrivere motivazione della sentenza. Ma perché? Ma perché io e te giornalisti siamo costretti dall'ordine a fare i corsi di aggiornamento continuamente, come gran parte, anzi come tutte le professioni ordinistiche, e questi se gli dici sai che c'è ogni 4 anni ti faccio una visita psicologica perché voglio stabilire se mantieni equanimità nell'esercizio di un potere peraltro esiziale per la vita della gente, perché hai la possibilità di privare la libertà, e si offendono. Sarebbe come se un chirurgo posto di fronte alla esigenza di fargli l'alcol test o la prova antidroga per vedere che non tagli l'aorta e invece di levare un brufolo dice no, sai, io non me lo faccio fare perché lo fai fare. Ma perché questi devono essere vincolis solutis e fanno come gli pare, cosa gli pare e comunque gli pare? Altra domanda. Sì. È vero che uno può iniziare un'inchiesta che poi finisce in nulla e non per questo deve pagare pegno, ma se c'è manifesta colpa grave o dolo, paghi, Ma perché io contribuente italiano devo pagare 100 milioni all'anno per i tuoi errori giudiziari? Perché? E perché il primario di pneumologia del San Camillo deve pagarsi un'assicurazione enorme, perché come tu sai c'è questa ormai pessima abitudine che se te muore un parente denunci il medico perché la morte è stata espunta dalle possibilità della vita in questa nostra società del tutto priva di valori. Però sì, il primario dell'ospedale deve fare l'assicurazione. Il sostituto procuratore che te può mettere in galera per 1 anno, 2 anni, 3 anni, tanto la carcerazione preventiva in questo paese, come dire, è del tutto aleatoria. Poi esci, ti stengono la mano dicendo se siamo sbagliati e non paga nessuno. Non so, io sono tutte cose che vorrei capire perché va così. Senza considerare, e poi la faccio finire sul capitolo giustizia, o meglio, ti faccio interloquire di quello che vuoi, che ci sono decine di storie di aziende rispetto alla quale la Guardia di Finanza magari ha fatto un accertamento immediatamente, perché essendoci un orientamento di sinistra della magistratura inquirente, quando vedono imprenditori, soldi, eccetera, eccetera, scatta subito la presunzione di colpevolezza, che vengono confiscate, vengono mal gestite dallo Stato, poi questo dopo 10 anni magari prende ragione e gli viene restituito un pugno di mosche e non paga nessuno. E la cosa straordinaria è che nonostante
il maggior teorico della presunzione di colpevolezza, e cioè il dottor Piercamillo Davigo, che è andato in televisione facendo questa affermazione: non esistono innocenti, ma ci sono soltanto colpevoli che non abbiamo beccato, nonostante questo signore sia pregiudicato, gli viene consentito di continuare ad avvelenare i pozzi della consapevolezza rispetto alla terzietà del diritto e gli danno retta ancora, capisci? E uno dice: perché il caso Meloni diventa, che è una stupidaggine, diventa emblematico? Per tutta questa serie di motivi. Basta. Carlo, la Meloni dice è una cosa che fa cadere le braccia e, diciamo così, lei dice anche la figura che ci facciamo con l'estero. Ma è mai possibile che in questo paese non si possa cambiare mai nulla? Cioè, la cosa che di sottofondo a tutta questa vicenda è, e questo lo diciamo per quelli che sono andati, i giudici che sono andati in aula con la Costituzione e con le parole di Calamandrei, perché ribadisco, qui la cosa più assurda è che c'è una grandissima maggioranza di giudici che fanno il loro dovere, si guadagnano il loro pane, cercano di dare giustizia facendosi un mazzo tanto tutti i giorni, e poi ci sono alcuni personaggi che fanno queste sceneggiate, peraltro facendo credere poi alla gente che i giudici siano tutti quanti così, cosa che, ripeto, non è assolutamente vero. Pensa a quei poveri giudici, ecco, onorari, pensa a quei poveri... Pensa a quei poveri cristi in servizio al Tribunale alla Mezzi, all'Ocri. Pensa a quelli che veramente guardano la criminalità in faccia, e la guardano praticamente senza niente. Il prototipo è Liviatino, tanto per avere un'idea. Pensa ai Liviatino, a quanti ce n'è in giro. Vabbè, insomma, esatto, quindi io sto pensando a quelli lì e mi verrebbe solo di baciargli le mani a quelli lì, in senso di rispetto ovviamente, e di ringraziarli per quello che fanno. Per cui a maggior ragione ti dico, è mai possibile che in questo paese non si possa fare una seria riforma della magistratura? È mai possibile che abbia ragione ancora oggi la buonanima di Cossiga quando diceva che in Italia se vuoi governare devi essere d'accordo con i giudici? Cioè, è mai possibile che questa anomalia dovrà continuare secula seculorum? Sì, ma... Mentre tu assisci 10 secondi di pausa, torniamo subito. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. E rieccoci le 19 in questo momento sulle magiche onde di Radio Libertà. Antonino Danna al microfono con voi, siamo nell'ufficio cambi. Ti scrive Lorenzo da Como. Carlo: buonasera Antonino, buonasera Carlo, mio padre mi ha insegnato a fare il nodo scappino, che altro non è che il Windsor, e ho sempre solo fatto quello, pur conoscendo anche quello più semplice e veloce da fare e per questo meno performante. Chi critica il nodo scappino è perché non è capace di farlo. Buona serata. Pienamente d'accordo, Lorenzo. Bravo. Tornando a noi, allora, sta anomalia finisce o no, o sarà un perenne 1992 ogni volta in cui faremo sti discorsi? Ogni volta che io dico che la rovina di questo paese è stato il comunismo e un certo tipo di sindacalismo, la gente mi guarda dicendo: ah, sei un fascista. No, io tutto solo tranne che un fascista. Ma chi è che ha nel 92-94 Mani Pulite consentito alla magistratura di soverchiare la politica, facendo sì che la famosa tripartizione dei poteri, premesso che in Italia quello giudiziario non è un potere ma è un ordine, venisse meno? La indovino con una. Il Parlamento quando abolì l'immunità parlamentare. Esatto. E si suicidò da solo. Perché l'odio verso Craxi, coltivato dagli ex comunisti, ecco, i quali
era tale per cui bisognava smontare quelle guarentigie che i padri della Costituzione avevano messo a bada dell'indipendenza del potere legislativo, ok? Esatto. Ma perché? Perché sapevano, o meglio, erano convinti di essere loro a dominare la magistratura, quando non hanno capito che la magistratura gli ha salvato così il deretano per poterli usare meglio. L'unico di cui che se ne è reso conto di quell'errore si chiama Luciano Violante, tant'è vero che l'hanno fatto fuori dal partito. Luciano Violante è una degna persona. Ma la responsabilità di questo stato di cose è totalmente in capo ad Occhetto e alla sua cricca. Ecco. Con i democristiani che se la fecero sotto e si allinearono, tant'è vero che poi fecero la Margherita e successivamente il PD, perché il rassemblement degli sfigati doveva sentirsi garantito. Ma qui bisogna che la politica ripigli totalmente in mano il suo diritto a fare leggi e governare, ripristinando l'immunità parlamentare. Abbiamo una telefonata, Carlo. La prendiamo? Pronto? Certo. Pronto, chi è là? Pronto, mitici, come state? Ciao Mario. Ma io lo sentivo. Dall'Anduia alla porchetta di Rieti. Ciao Mario. Ciao Mario. Ciao cari. Allora, caro Gambi, come disse il mitico Marco Pannella, va bene, anche Danna, mi riferivo alla fase di prima, perché l'Italia non si può riformare niente. Pannella disse che l'Italia storicamente è un paese che non ha mai visto riforme, ma solo contro riforme. E quindi è impossibile cambiare questo. Tra l'altro noi non abbiamo conosciuto una rivoluzione in Europa, in quasi tutti i paesi europei c'è stata una rivoluzione, non c'è stato mai una rivoluzione, c'è stato sempre il gattopardismo, no? Cambi tutto affinché non lo cambi, quindi e questo è il destino. Noi ci avevamo provato con la Repubblica Romana, ma ci è andata male, Mario. Sì, è ritornato il Papa Re, insomma, non è che questo è il Papa del sillabo, capito? Pio IX e tutto quanto. E allora, no, ma io quello che volevo dire, ragazzi, la butto lì come proposta. Io penso che la Meloni, facciamo un'analisi seria, la Meloni ci stia pensando una cosa del genere. Intanto guardate la Meloni, guardate una foto della Meloni 2 anni fa e guardatela adesso. In viso è tiratissima, c'ha le rughe, è devastata. Cioè praticamente 2 anni di presidenza del Consiglio l'hanno ammazzata fisicamente e psicicamente, io penso. L'unico che è uscito da Palazzo Chigi bello intonso e fresco come una rosa era il nostro Peppiniello Conte, ma tanto non governava lui, sappiamo tutti chi è che governava, no? Quindi è l'unico. Ma chi glielo fa fare? Anche Draghi è uscito bello profumato. Anche Draghi è uscito bello profumato. Sì, vabbè, Draghi era lui il potere, quindi che non doveva rispondere a nessuno. L'ho detto apposta. Sì. No, ma io quello che dico, possiamo andare avanti con questo logoramento perché la logoreranno, non finirà qua, la guerra sarà spietata, durerà anni e anni e anni. Allora a questo punto io propongo una cosa, e io penso che la Meloni sotto ci stia pensando, e anche qualche osservatore. A questo punto non conviene andare a un reg razionam finale, cioè porti a casa una bella riforma della giustizia entro l'estate, una bella stretta sull'immigrazione, un disegno di legge sicurezza, poi ti metti d'accordo, fai una bella legge elettorale o uno sbarramento forte al 5% alla tedesca o più ancora fortemente maggioritaria. Allora io penso che tu abbia in parte ragione, Mario, però c'è una variabile. Aspetta, finisco la mia proposta, quello che io sto dicendo, e poi magari finisci te, caro. Voglio dire, aspetta, quello che io voglio dire, fai queste 2 o 3 riforme, fai una legge elettorale, va bene? E a questo punto fai un bel election day, a settembre-ottobre si deve votare per i governatori e vai alle elezioni politiche generali.
A quel punto, vista com'è ridotta l'opposizione, e come tu molto probabilmente i sondaggi alla mano li vinci, a quel punto tu c'hai altri 5 anni davanti a te, arrivi al 2030, nel 2029 scade Mattarella, a quel punto potrei fare, dopo 50 anni per la prima volta il Parlamento potrà eleggere uno di destra. E lo sai chi sarà questa di destra, perché non si può più farsi logorare e magari dedicarsi alla figlia ai cavoli propri? Meloni? La Meloni. E sai chi metto Presidente del Consiglio a metà mandato? Va bene, nessuno ci ha pensato che è preparato tecnicamente, c'è una buona cultura di base, conosce i gangli dell'amministrazione, e c'ha proprio il requisito di role, io faccio Luca Zaia Presidente del Consiglio. Allora, a metà mandato, nel 2029, quando scade Mattarella, tu fai la Meloni, che praticamente sarebbe la prima donna che va al Quirinale e fa un altro record. Poi si sa, il Presidente della Repubblica regna ma non governa, ma anche se poi governa di fatto. A questo punto gli conviene andare a una resa dei conti finale a settembre, portare 2 o 3 riforme che si possono fare entro estate, legge elettorale nuova, vai allo scontro finale, se no così ti logori. Saranno 3 anni di inferno e ti logoreranno piano a piano. Ciao cari. Ciao. Abbiamo un'altra telefonata, Carlo. Prego. Pronto, chi è là? Sì, buonasera dal Veneto, buonasera. Ciao Antonello. Io mi devo spostare perché devo attaccare il telefono con la batteria. Tu attacca. Ma tanto vi vedo mentre cammino. Tranquillo. Dici tutto, Antonello, vai. Sì, l'importante è che non cambi. No, quello siamo ampiamente d'accordo. Non ti preoccupare. Bene. Poi, secondo me, a parte la proposta che ha fatto il precedente, che può essere una ottima proposta, ma il problema di fondo oggi, a mio avviso, è questo. La compagine governativa della maggioranza non fa nulla per ribaltare la situazione. Faccio un esempio. Il monsignor della CGIL, Landini, con tutte quelle aizzate che ha fatto alla rivolta, doveva essere subito indagato. Perché non è stato fatto un'accusa, una denuncia formale nei suoi confronti per istigazione a delinquere? Questo è un esempio, cioè utilizziamo gli stessi strumenti che utilizzano loro, altrimenti, glielo dico francamente, Cambi, si continua a sentire, sai, il muro del pianto che c'è a Gerusalemme? La vostra radio continua a essere il muro del pianto, cioè tutti si sfogano, tutti dicono, anche l'altro giorno, l'esponente della Lega di Milano, un bravo ragazzo, però dice, cosa vuoi farci? Alziamo le braccia? Ma no, ma non si fa così, bisogna reagire. Qui manca completamente la cognizione che dall'altra parte c'è una regia che vuole sovvertire tutto e noi continuiamo a guardare, a piangere sopra. No, mi dispiace caro Cambi, faglielo capire anche tu al centro-destra, devono agire. Grazie professore, buona continuazione, buon lavoro. Grazie. Carlo, allora, molta carne al fuoco. Io vi ho ascoltato attentamente e secondo voi, in caso di dimissioni di questo governo, Sergio Mattarella ti manda alle urne? È quello che pensavo anch'io. Ovviamente no, Draghi ter, quater, quello che vuoi. C'è una variabile molto interessante, sono le elezioni tedesche. Guardate che se in Germania va come si pensa e se la CDU, come ha già fatto adesso sulla migrazione, fa saltare il veto dell'AfD e se, come sarebbe altamente probabile, il fronte repubblicano in Francia non si ripropone, fra un anno voi avrete un'Europa dove i governi di destra e centrodestra saranno largamente maggioritari e dunque tutto quell'ambiente favorevole alla compressione del cambiamento in senso di maggiore libertà del cittadino
che abbiamo vissuto fino adesso potrebbe anche non esserci più. Certo, voi mi direte, se è vero, come si dice, che la magistratura è una testa di ponte di quel tipo di resistenza, peggio è il clima esterno, più diventano arroccati nella loro difesa. Però c'è un piccolo particolare, che il Parlamento le riforme le può votare, che la maggioranza a questo Parlamento per votare quelle riforme ce l'ha, e se è vero che è cambiata l'idea che i cittadini hanno di come deve essere costruita l'Europa e di come l'Italia deve stare dentro questa Europa, quelle riforme poste di fronte al referendum confermativo dovrebbero passare tutte. Quindi piuttosto che immaginare una alchimia di rapporti politici che futuri e incerti, preferisco che la Meloni dimagrisca ancora un po' e che la Lega però sia in grado di riallacciare fino in fondo la sua capacità di rappresentanza dei ceti produttivi del paese, per tentare con questa legislatura, con questa maggioranza di governo, il varo di quelle riforme indefettibili che sono quella della giustizia, quella del premierato e probabilmente quella io pensavo, del Presidente della Repubblica, quantomeno scrivendo in Costituzione che non vogliamo la rielezione dopo 7 anni. Infatti. Perché oggi io ho ascoltato questo baciare la pantofola dopo 10 anni di Mattarella, che è contrastante con l'idea repubblicana. Aggiungerei anche un'altra cosa. Sarebbe il caso a questo punto di parlare seriamente di semipresidenzialismo alla francese. Sì, vuoi stare 10 anni? Non c'è problema, io ti abbasso il mandato a 5 e ti vado a votare. Così decido io chi deve andare lassù al Quirinale. Perfettamente d'accordo con te. Io ho sempre pensato che non si dovesse puntare ad eleggere il Presidente del Consiglio direttamente, ma il Presidente della Repubblica. Perché è vero che il Presidente della Repubblica in questo paese non ha poteri esecutivi, ma ha un potere di interdizione. Da Pertini in poi i Presidenti della Repubblica in Italia hanno fatto quello che hanno voluto. Esatto, ha un potere è diventata una Repubblica presidenziale di fatto. È una monarchia repubblicana oggi. Esatto. Cioè l'idea di fondo dei padri costituenti, che non vollero mettere il divieto di rielezione, fu in ogni caso la carica è così lunga che sconsiglia da sé, per la sua lunghezza, la rielezione. Scusa, Tonino, se mi permetto di interromperti. Per quanto ce l'hanno menata l'esistenza di una Costituzione materiale? Esatto. Allora, la Costituzione materiale, fino a Napolitano, ci ha detto che la rielezione non era contemplata. Esatto. Ok? Lo stesso Ciampi l'aveva detto, la proposta di rielezione mal si confà all'ordinamento repubblicano. Sì, non c'è niente da fare. E la rielezione di Napolitano è l'ennesima dimostrazione di quella debolezza della politica, che è la stessa debolezza che consente ai magistrati di fare come cappero di pare. Questa è la verità. Sì. E Mattarella ce lo ritroviamo addosso perché il centrodestra non è stato capace di trovare una sintesi su un suo uomo da contrapporre a Mattarella, il quale non aveva nessuna intenzione di abbandonare il Quirinale. Lo dico nel suo 10° anniversario, perché vi ricorderete la sceneggiata degli scatoloni, Sì. Ma lui l'aveva detto anche ai bambini di non so quale asilo che aveva incontrato, aveva detto: sono troppo vecchio, non me la sento. Sono vecchio, non me la sento, voglio andarmi a riposare. Aveva preso la casa in affitto, con la Panda era andato a vedere questa casa in affitto, non so quanti euro al mese, e poi però vieni rieletto. Allora, però la responsabilità... Almeno Cincinnato, quando finiva il periodo di dittatura, tornava a zappare la terra.
Sì, però questo è stato un errore del centrodestra che non è stato capace di trovare un nome. Eppure il nome, di nomi ne tiravano quanti, la Casellati, Pera, Sì, ma potevano tutti i fare nomi, qualsiasi cosa. appunto, ma non si è capito. Vabbè, lasciamo perdere. Ecco, lasciamo stare, va. Carlo, senti, in tutto questo, oggi la signora Lagarde, nell'abbassare i tassi a 0,25, ha detto anche, trovandosi facendo, che non si sa dove i tassi scenderanno di più. E cioè, che stiamo a fare? Le scommesse alla No, ma SNAI? Che roba è? tutto ciò è meraviglioso. Allora, c'è Trump che secondo me Powell non dura come un gatto in tangenziale se va avanti così. Perché gli ha detto chiaramente: io non voglio il super dollaro, tu me devi abbassare sti tassi perché io il super dollaro non lo voglio, devo invadere il mondo con la merce americana, non mi rompere le balle. La signora, cioè io vorrei che aveste però le proporzioni, ok? Allora, posso dare 4 numeri? Do 4. Prego, prego. PIL americano 29 mila miliardi di dollari, ok? Sì. Crescita attesa 2,9%. Che è un bel dato di crescita. Non è esaltante, ma 2,9 su 29 mila miliardi, insomma. mi Ci sembra un metterei la risultato firma. niente male. Tiremmi innanzi. Però deficit di bilancia commerciale per 800 miliardi. Quindi quando Trump dice metto i dazi, in realtà vuol dire un'altra cosa. Non sono disposto a pigliare un pezzo di PIL americano e metterlo a disposizione degli altri se gli altri non fanno altrettanto con me, ok? Così avete un po' più chiare le cose. PIL cinese, quasi 20 mila miliardi di dollari, tasso di crescita 5%, surplus commerciale 990 miliardi di dollari, chiaro? Sì. PIL Europa 18 mila miliardi di dollari, tasso di crescita 0,8, bilancia commerciale 31,8 miliardi di dollari. Domanda: chi è che ha bisogno di sviluppare la domanda aggregata, cercare di esportare di più, dare degli impulsi, degli input di sviluppo fra queste tre economie? Vediamo se indovino. L'Europa. Bravo. E tu, Lagarde, vai a pezzettini del 0,25% raccontandomi che monitori che cosa fa l'America, perché c'hai dentro di te 3 obblighi. 1, la Germania che ti continua a rompere le balle. 2, l'idea del tutto peregrina che l'euro possa diventare una moneta competitiva. Non c'è un settore merceologico dove l'euro abbia come dire, funzione di moneta di riferimento. 3, perché hai paura dell'inflazione? Quando hai un problema enorme di allargamento della domanda interna per poter retribuire meglio la gente? Ecco, questo ti spiega come e qualmente ci raccontano delle balle intorno al signor Trump che è cattivo. Trump non è un buono e siamo d'accordo. Trump però ha capito una cosa, che l'Europa è marginale e che la sua sfida la deve giocare con la Cina e che quindi se ci rimane con le dita fra l'uscio qualcun altro non gliene frega niente. Il tema non è se Trump è cattivo, il tema è se l'Europa è capace di fare qualcosa per se stessa e per contrastare questa deriva. E se vai a colpi di 0,25 come sta facendo la signora Lagarde, ma soprattutto se, come ha detto la von der Leyen, ci pensiamo noi a rispondere, guardiamo verso est, chi se ne frega di Trump, e nel frattempo confermi il Green Deal, non fai nulla per
e mi dici che Musk è un pericoloso fascista perché ti mette a disposizione un sistema satellitare che è pronto e tu ribatti che a Starlink, cioè questa sfida che gli Stati Uniti hanno lanciato sui satelliti e le comunicazioni avanzate mettendo 500 miliardi, rispondi con una commissione dicendo che il tuo piano sarà pronto fra 10 anni? Chi è il cattivo? No, soprattutto al mio... O sei te che dormi da piedi? Fammi capire. Al mio paese significa anche suicidarsi, credo pure al tuo. Sì, appunto, però la domanda è, poi faccio un ragionamento. Oggi ho sentito al telegiornale dove evidentemente si fanno strada anche degli, come dire, cominciano a farsi strada anche delle insofferenze per questo governo. Ho sentito dire, ed è strano che lo abbia fatto il TG5, l'economia italiana va male perché fa lo 0,5 rispetto all'1 che aveva detto il governo. Sì, è vero. Ma mi dici come sta andando la Germania e la Francia? Appunto. Perché se tu mi tieni dentro un sistema integrato dove io ho regole di cambio fisso perché ho l'euro, dove ho regole contabili che non mi consentono di fare investimenti pubblici, se faccio 0,5 mentre gli altri fanno il -2, sono un campione assoluto. Non si dicono altre 3 cose dell'Italia che invece sono significative. Che questo paese ha fatto il record quest'anno di esportazione, quasi 350 miliardi. Non si dice che l'Italia, grazie alle politiche europee, continua ad avere un gap di costo sull'energia spaventoso. E non si dice una terza cosa, che l'Italia, grazie all'Europa, ha una serie di vincoli normativi che gravano sul suo sistema industriale più che su quello degli altri. Dice, ma perché? Semplice. Perché il sistema industriale italiano è fatto, manifatturiero italiano è fatto in larghissima misura di piccole e medie imprese, a cui vengono applicati dei criteri di gestione come quelli delle grandissime imprese, perché a Bruxelles riconoscono soltanto le grandissime imprese. Allora la domanda è: quanto è conveniente per noi continuare a seguire pedissequamente Bruxelles? Quanto sarebbe necessario invece andare a Bruxelles e chiedere una radicale inversione di tendenza? Ma non c'è un osservatore, non ce n'è uno, a parte Borghi e Bagnai che voglio dire, fanno storia a sé, non c'è nessun osservatore né giornalista che abbia il coraggio di porre questo tipo di interrogativo. Ma questa Europa è adeguata ai tempi nuovi che si affacciano, cioè una deglobalizzazione? No. E allora, quanto ci mettiamo a capirlo? Quando si svegliano i francesi e i tedeschi se li fanno votare, perché fino ad allora ci dobbiamo tenere Macron che fa Macron e Scholz che fa Scholz. Ecco perché ti dico, come ho risposto ai nostri interlocutori di prima, ci sono queste 2 variabili che si chiamano Germania e Francia. L'Austria ci ha già fatto vedere da che parte va il mondo, e c'è l'instabilità spagnola che non è mica ancora stata risolta, che ma secondo me, sai, finirà effetto domino. Sì, ma infatti, ma ce l'hai la dimostrazione di quello che sta succedendo in Gran Bretagna. I laburisti sono andati al potere dicendo noi le promesse elettorali tutte cancellate perché non hanno la possibilità di farlo e soprattutto non hanno una politica economica. Quindi di cosa stiamo parlando? E secondo loro Trump dovrebbe stare zitto, buono, non disturbarli, ma Trump c'ha un piccolo problema, che ha detto agli americani America first. Esatto. Carlo, senti, ma restando invece in Italia, ma che è sta storia di MPS che si voleva pappare Mediobanca? Io penso tanto al buon Cuccia, ingobbito su se stesso, che non diceva mai niente a nessuno, che personaggio leggendario.
Era un'altra Italia. Era un grande Enrico Era Cuccia. un'altra Italia. Cuccia era quello che si permetteva di chiamare Gianni Agnelli e mandarlo a spiegare. Insomma, Cavolo, Agnelli sudava freddo quando andava da Cuccia. era un'altra Italia. Che cos'è? È molto semplice, o meglio, non è così semplice. Ci sono due azionisti privati, Del Vecchio e Caltagirone, che hanno partecipazioni in Monte dei Paschi, in Mediobanca e in Generali, che hanno fatto un conto. Se invece di fare la battaglia diretta in Generali, se noi mettiamo insieme Monte dei Paschi e Mediobanca, possiamo fare da un aggregato di dimensione ovviamente molto superiore alle due entità separate la sfida a Generali. Ovviamente dentro Mediobanca ci sono anche altri che non sono d'accordo su questo, ma il riferimento è sempre Generali. E Generali che cosa sta facendo? Ha fatto l'accordo con i francesi. Ci sono due convitati di pietra di cui nessuno parla, che sono Vanguard e BlackRock, i due principali fondi di investimento del mondo, che hanno partecipazioni in Monte dei Paschi, in Mediobanca e in Generali. Allora, tutto questo papocchio, secondo me, Lovaglio l'ha messo su perché ha capito una cosa fondamentale, che se i fondi si mettono d'accordo con i francesi, di questo pezzo di finanza italiana non rimane manco una briciola. Ed è ingenuo chi ha detto, la fusione Monte dei Paschi Mediobanca genererebbe il terzo polo bancario d'Italia mettendo i risparmi degli italiani al sicuro. Quindi Mediobanca ha fatto bene a rispondere no. No, Mediobanca non ha fatto bene o ha fatto male. Quello che manca è oggi la capacità di qualcuno che interpreti, come avrebbe fatto invece Cuccia, in chiave di scelta se stare con BlackRock e i francesi o se costituire una cintura di resistenza italiana. Guarda che questa storia assomiglia tantissimo alla faccenda, ora faccio un salto logico, di Parmalat. Quando Parmalat saltò per aria, si sapeva perfettamente che Lactalis voleva fare banco, ma l'imprenditoria italiana non fu capace di fare cartello dietro a Bondi, che era il commissario liquidatore di Lactalis, di Parmalat, per impedire che i francesi entrassero. I francesi sono entrati in Parmalat, oggi dettano legge sul mercato dei latticini, sono anche il primo esportatore di parmigiano reggiano, tanto per dirne una, condizionano tutta la filiera del latte. Ecco, Mediobanca dice no a Monte dei Paschi, ma se questo no a Monte dei Paschi avesse dietro la capacità di dire coinvolgiamo anche la parte italiana di Generali e facciamo sistema in modo che i francesi e i fondi americani non ci colonizzano, avrebbe un senso. Ma se invece è semplicemente una ripicca per evitare che Caltagirone e Del Vecchio diventino i protagonisti di questa operazione, allora è come quello che per fare dispetto alla moglie si taglia. Si evirò. Certo. 10 secondi di pausa, torniamo subito. Per la tua pubblicità visita il sito radiolibertà.net. E allora rieccoci, le 19:31 minuti e 10 secondi sulle magiche onde di Radio Libertà. L'ufficio cambi per stasera si avvicina alla chiusura degli sportelli. Carlo, ma insomma, diciamo che politicamente siamo messi un po' così. Economicamente è una gran bella confusione, ma c'è qualcosa che funziona, che offre speranza in Italia, che funziona in Italia? Festival di Sanremo.
Dimmi la verità, tu hai l'onestà di guardarlo. No, piuttosto mi faccio frate. Ma c'è una cosa che però, lo diciamo perché siamo in chiusura, almeno ci divertiamo. Sì. C'è una cosa che mi diverte. Quale? Allora, e che dà la cifra del nostro giornalismo, Antonino, mi dispiace per te che sei un giovane collega, che c'hai ancora i sogni e le speranze. Lo so, provo La ad averne. signora Ferragni, che ci ha strapanato i cosiddetti, facendo le foto dei bambini, che ci faceva vedere le foto romantiche col marito, che è andata sul palco di Sanremo con lo scialle, pensati libero. Che si è scritta la lettera a se stessa. Che si è scritta la lettera a Bellissimo. se stessa, osannata dal PD e da tutti i radical chic. Il marito ipertatuato che va e fa il politicamente corretto e che, come dire, tuona contro il patriarcato, oggi pretende che piangiamo perché quello gli faceva le corna, perché la famiglia non era felice. Se scopre che fregava cioè tentava di fregare i sordi convincendo gli italiani a cacciare un sacco di quattrini per comprare un Pandoro qualsiasi, o ce fosse uno che dice: ma perché la RAI ha dovuto beatificare 2 coatti di questa portata che ci rappresentavano un mondo inesistente? E si lamenta la signora Ferragni di un eccesso di attenzione alle sue vicende, cioè una che è campata mettendo in vetrina anche il bidet de casa. Sì. E non c'è nessuno che dice basta. E gli vomita addosso tutto quello che c'è da vomitargli addosso, ma non a lei che ha fatto i suoi interessi, ma a coloro i quali le hanno consentito di farli amplificandola. Ma io vorrei pigliare il direttore di Rai 1 dell'epoca di quel festival e lo vorrei in televisione, in un contraddittorio, per dirgli: ma delle due l'una, o sei stato complice o sei cretino. Vorremmo chiederlo anche ad Amadeus. Esatto. Così, Ma è incidentalmente. possibile che in questo paese non c'è mai un'assunzione di responsabilità e soprattutto non c'è mai qualcuno che chiede che si faccia questa assunzione di responsabilità? Già. Ma la domanda è più devastante l'aereo dei servizi segreti che ha riportato in Libia al-Masri o un comizio offerto a 20 milioni di spettatori da una conclamata bugiarda? O meglio, conclamata bugiarda, da una che ha rappresentato delle cose che oggi ci dice non erano vere. E lo abbiamo fatto elevandola a prototipo morale. Allora, ti dico questo, andò a inaugurare un negozio a Palermo e c'erano... Sì, è stato 6 mesi fa, una cosa del genere. E sul giornale locale c'era... arriva Chiara Ferragni, i commenti. Ah sì, viene perché lei è da seguire, lei è una ragazza speciale, una vera imprenditrice, è una che ha saputo creare lavoro, quella gente che andò lì col curriculum perché voleva chiedere un posto di lavoro a Chiara Ferragni. Ecco, e uno dice, ma chi fa queste cose, no? Ogni tanto la sera, prima di andare a dormire,
5 minuti di vergogna per se stesso non li prova? No. No, e ti spiego perché, cioè no, ti spiego e faccio una notazione. Perché se no, oggi tu non saresti pieno sui giornali di lei che si lamenta che Fedez gli faceva le corna. Della quale cosa, peraltro, la aggiungerei all'elenco delle cose di cui non me ne frega granché niente. Appunto, se posso. io, direttore di giornale o caporedattore, avrei liquidato la notizia con una nota a penna rossa con scritto "sti cazzi". E vorrei salutare anche qualcuno che sul Corriere della Sera, non facciamo il nome, Solo cognome, per favore. Qualcuno che nelle sue prediche mattutine sul Corriere della Sera, Sì. un bel giorno, parlando della popolarità della Ferragni, scrisse: stai attenta Giorgia, perché magari potrebbe essere Chiara a farsi il selfie a Palazzo Chigi al posto tuo. Appunto. E io mi sto vergognando anche a riferirlo, però sappiate che c'è qualcuno che ha scritto addirittura questa cosa sul giornale dove scriveva Eugenio Montale, Dino Buzzati, Pierpaolo Pasolini, Leonardo Sciascia, Giuseppe Pirandello. Cioè, perché? E così è. Luigi Pirandello, scusate, Giuseppe sì, era il pittore. Quindi, Luigi Pirandello, voglio dire, perché? E perché non lo so, ma la domanda è possibile che non ci sia mai una riflessione su questo? E altra domanda, è possibile che io contribuente debba cacciare i soldi per quella Rai? No, perché me lo chiedo. E che dovrebbe essere la prima industria culturale del paese, cioè non so se è chiaro. Ecco, la domanda che io mi faccio è: ma il limite della decenza dove sta? E soprattutto la capacità di elaborazione della politica che mi dovrebbe dare, come posso dire, una rotta dove va il paese, una rotta che posso seguire o non seguire. Da cittadino posso scegliere anche di dire non mi piace e voto qualcun altro e va benissimo, ma l'obbligo morale a darmela questa rotta la politica ce l'ha. Però se non se ne fa carico e non lo esplicita, allora poi alla fine hanno ragione i magistrati. Poco ma Perché sicuro. trovano un vuoto che loro vanno con la loro protervia a riempire. Beh, ma scusami Carlo, qualunque vuoto necessariamente deve essere riempito. E chi arriva primo lo riempie. Poco ma sicuro. Allora, voglio dire, sarà il caso che si avvii una riflessione non sul tamburo della cronaca, ma con un orizzonte di programmazione che va al di là dell'oggi. Decisamente. Anche perché, ripeto, tutti gli indicatori economici, visto che questa dovrebbe essere una trasmissione in cui si parla un po' di economia, ci dicono che la sfida che abbiamo di fronte è di un mondo che si ridisegna in termini di fine della globalizzazione, dove chi ha delle specificità si deve ritagliare un pezzo di mercato, e questo nostro paese le specificità ce l'ha. Quindi piuttosto che occuparsi di queste amenità di Al-Masri, della Ferragni, di tutte queste stupidità, del fascismo sì o no, cominciamo a occuparci dell'occupazione, domanda, stipendi, quali prodotti, su quali mercati, con quali alleanze. A te pare possibile che la faccenda di cui parlavamo prima, Monte dei Paschi, Mediobanca, Generali, e quindi come la finanza italiana possa o non possa resistere eventualmente
a scalate derivanti da altri paesi non debba avere sui giornali e i giornali non debbano fornire ai lettori delle spiegazioni, ma in prima pagina ci finisca la Ferragni con le corna che gli fa Fedez, cioè parliamoci chiaro. Allora io, se potessi fare un appello ai nostri politici, e ce ne sono molti di rara sensibilità, di altrettanta rara preparazione, sarebbe proprio questo: cominciamo a chiedere che vengano come posso dire, smontati gli attuali parametri di rappresentazione del paese, facciamola finita con i buoni comunismi e cominciamo a occuparci a comportarci da nazione seria. Questo è quello che mi sento di dire. Carlo, io non posso che essere d'accordo con te e naturalmente resta un fatto: questo è un secolo che si basa sulle parole e in questo secolo chi saprà comunicare meglio potrà ottenere qualsiasi cosa, per cui a maggior ragione la cultura e una grande industria culturale come la RAI dovrebbero essere controllati meglio del deposito a Fort Knox con le riserve auree mondiali. Questa è la mia opinione. Magari è una fregnaccia, Carlo, però... No, e anche però riempiti di contenuti. Esatto, esattamente. Carlo, io ti ringrazio, tra l'altro mi scuso con gli ascoltatori, Giuseppe Pirandello era un calciatore, un terzino, mentre invece Fausto Pirandello... Che giocava nel Catanzaro, vabbè. No, nel Napoli che vedevo. Nel Napoli. Fausto Pirandello invece è il pittore che è figlio di Luigi Pirandello, l'immenso. Perché i Pirandello sono uno, nessuno e 100.000. E comunque sono immensi tutte e tre. Bene. Caro Carlo, grazie, ci ritroviamo. Tu sai che io sotto quel pino a Gigenti. Davvero, che bello, posso dirlo, lo trovo poetico. Perché hai pianto, se te lo posso chiedere? Capisco che sono ragioni per cui un uomo può anche rispondere sono fatti intimi miei, no, non te lo dico. Ti spiego perché pianzi, perché io ci sono arrivato che mio papà si era suicidato da pochissimi mesi. Mi spiace. E quando arrivai lì, avendo da poco esaurito il mio liceo, e essendo imbottito di quell'entusiasmo che i vecchi professori del classico riuscivano a trasferire agli studenti, mi ricordai che di mio padre avevo visto solo la maschera e che quando lui aveva deciso di mostrare il suo volto l'aveva fatto mettendosi una corda al collo. E ringraziai Pirandello per avermi dato gli strumenti per chiudere una ferita che altrimenti non si sarebbe mai chiusa. Capii rileggendola che la nostra fragilità è anche la nostra forza come esseri umani. Caro Carlo, a me in un momento molto delicato della mia esistenza Alessandro Manzoni ha salvato la vita, per cui capisco quello che tu dici e capisco il senso del tuo pianto e ti sono grato per aver condiviso tutto questo con noi stasera e questo, se possiamo, lo chiudiamo, lo vogliamo ritenere anche un senso di poesia con cui chiudere questa trasmissione, un senso di umanità. Esatto, un senso di umanità, perché in mezzo a un mondo così contorto, in anni così contorti, mantenere la propria umanità è la bussola che permette di mantenere il senso del rettilineo quando la strada si fa tortuosa. Grazie. Ciao Antonì. Ciao Carlo. E un abbraccio ovviamente a tutte coloro e a tutti coloro i quali ci hanno ascoltato. Alla prossima. Ciao. Noi chiudiamo qui, adesso la sigla finale dell'Ufficio Cambi e poi anche la sigla finale di Zoom, i Camaleonti, quell'attimo in più da Sanremo 79. Grazie per essere stati con noi. Anzi no, mandiamo Now and Then dei Beatles, Lawrence, per favore, del 2003. Grazie per essere stati con noi e ricordate che malgrado tutto, the best is yet to come, il meglio deve ancora venire. Vi ha parlato Antonino Danna. Buonasera.
Avete ascoltato Ufficio Cambi.